Varese è una piccola, grande città. Piccola perché, anche se si tratta di un capoluogo di provincia, è popolata solo da poco più di 80.000 abitanti. Grande perché con le sue sette bellissime castellanze, disposte intorno al borgo centrale, si estende su oltre 54 chilometri quadrati. La particolarità di Varese è che si tratta di un unico grande giardino. Dall'alto si mostra come una distesa di boschi e grandi parchi, punteggiata da basse case e da palazzi non troppo alti. Niente a che vedere con i più tradizionali agglomerati urbani, anche con quelli più verdi e belli, che non sono certo rari nel bel paese. Ma Varese è davvero speciale perché, oltre a tutto questo, gode dello sfondo sempre verdissimo delle Prealpi e del blu dei laghi. Un paesaggio in cui si aprono aree protette di pregio e di elevato interesse naturalistico. Per trovare la natura in questa piccola città diffusa non è nemmeno necessario lasciare il centro storico. Ed è forse per questo che, da secoli, Varese è conosciuta come la città giardino o, come è stata talvolta ribattezzata, la città dei giardini. Varese è così, una cittadina a misura d'uomo, affacciata alle Prealpi, è immersa naturalmente nel verde, dove nel tempo si è saputo tutelare il paesaggio. Certo, il boom economico degli anni 60, con le sue criticità ecologiche e ambientali, è passato anche da qui, ma ha trovato un muro verde, il freno naturale dei meravigliosi giardini e dei parchi della città giardino.